Eccoti qua, va bene, ho preso la merce, barretti di cioccolato, ciambelle e salsa di manzo Qualcuno comincia a sospettare di qualcosa? Nessuno, tua madre pensa che io sia te magro Mitico, corretto, su, dammelo C'è una cosa, aumenta la percentuale Cosa? Sto rischiando le chiappe, andare in giro per radunare tutto questo cibo da portare qua su Tu devi solo aspettare e venderla ai ragazzi lardosi Va bene, abbassa la voce Che ne dici del 10%? Venti, su, chiami le despole, smilso Benissimo, allora attaccati alla ceppa Aspetta, aspetta, ok, venti Ma i tuoi sanno che stai al centro di sintossicazione qui accanto Se ti fai scoprire ce lo fanno strisce